oggi parleremo di dialetto e questo racconto mi sta particolarmente a cuore perché l'ho fatto insieme a voi, nel senso che un paio di anni fa ho chiesto al pubblico che mi segue di farmi un elenco di tutte le parole strane, curiose, particolari, dialettali che conoscevano. Le ho raccolte e le ho divise un po' per tipologia ed è venuto fuori questo tipo di, chiamiamolo, lavoro. L'italiano è una delle lingue, ovviamente lo più certo se ci sono domande, saluti e robe varie, tu me lo dici e io lo faccio. Il dialetto. L'italiano è una delle lingue più belle esistenti. È musicale, poetica, con mille parole a disposizione per esprimere tutta la gamma di sentimenti possibili e immaginabili. Tuttavia, pur rispetto parlando per l'italiano, ne ho scoperto uno ancora più interessante, stretta parente della prima, ovvero il dialetto. Il calabrese ha sempre avuto un rapporto conflittuale con il suo dialetto, oscillando eternamente tra il "io non parlo questa cafonata" e il "mi piace così tanto che parlo solo così". La verità è una sola. Possiamo fare quanto vogliamo gli intellettuali finti, annoiati e radical chic, ma a parrata è insita in noi, tant'è che quando siamo arrabbiati scordiamo ogni aulicità e sfoderiamo uno slang perfetto. Ammettiamolo, il dialetto non è semplicemente un mucchietto di parole dalla fonetica complicata, ma incarna l'anima, la storia, la cultura, le origini del territorio. Il dialetto siamo noi. Spesso viene riscoperto andando via dalla propria terra, in una sorta di tentativo estremo di mantenere ben salde le radici, allungandole quel tanto che basta a non sentirsi sradicati completamente. In più, va detto che i calabresi norditici, ovvero gli Eurocchiceddu, ossia Tidic e Sunnifor, lo utilizzano come una sorta di linguaggio in codice per parlare di cose private senza il timore di essere capiti dagli autoctoni. Questa pratica ha però delle controindicazioni, non facitelo. Visto l'alto tasso di emigrazione, curnuto governo e puro Garibaldi, Cavour, Savoia e la natura passeggiatrice, il rischio di imbattersi da Roma in su in un paesano è molto alta. Se a Milano dai dello zaurdo a un tizio dai modi poco fini, convinto che sia del nord, devi mettere in conto che potessero magari trunca e perciò te capisci. E qui mi fermo un attimo perché con Rocchiceddu c'è successo proprio a Torino. Eravamo sull'autobus, stavamo andando al Salone del Libro e parlavamo in dialetto. E una signora, anzi due signore sedute accanto a noi, guardavano il rirrivo e facevano: "Ma chi stai un po'? Lui ci sta tirando dei bottini in petto, ma chi vuoi?" E invece poi ci si è accesa la lampadina, erano praticamente De Gallico e stavano a Torino a Vanni, ecco, per la serie. Vabbè, tornando al racconto, per quel che mi riguarda, da un paio di anni ho iniziato a studiare per motivi di lavoro il dialetto e ho scoperto che al di là dell'etimologia, il reggino, inteso come idioma, no idiota, idioma, offre, però idioma... Idiota potrei darlo a un po' di gente che ha commentato sotto il mio posto del Favazzo, ma vabbè, andiamo avanti. Offre per ogni stato d'animo una parola adeguata, spesso intraducibile, che però racchiude in sé il dono della sintesi. Per esempio, quando ti dico "guarda, manchica la mannasiai", sì, ok, mi sono nauseata, però capite, vedete come mannasiai, oddio mi sono nauseata, cioè non rende proprio. Ve ne do una piccola dimostrazione. Iniziamo con le parole che servono a esprimere il tempo. Pensiamo sempre di essere eterni, rimandiamo il momento convinti che i giorni siano dalla nostra parte e invece non sono mai abbastanza. Sono sfuggenti come una manciata di sabbia tra le dita o come tua madre che si dispera perché se vici mezz'orno ancora i manniscini va a spisa e l'orologio le ricorda che invece sono le 7 di mattina. O come noi, che siamo arrivati 2 settimane fa e praticamente domani partivo perché spiccia di ferie. Quindi, quali sono le parole che esprimono il tempo? Peccamora, avanno, puseri, orantura. Brevi, concise, chiare. A volte si ricorre anche a camora, ma questo apre le porte a un'altra categoria di parole, le dubitative.
Le dubitative definiscono in modo sarcastico tutte le nostre certezze su una data situazione. A Camora, Sambatti, Sannuca, ora tu, ora vegnu, Inchi, Figliulu, Allocuricani, nesciti docu fino al non plus ultra uttana. Però quest'ultimo termine, per via della fonetica ambigua, potrebbe generare delle incomprensioni con la fauna femminile norditica, ignara del reale significato e scatenandone l'ira funesta. Immaginate, domenica sera, Milano, John Sunday, che sti il Riggio, e dall'altra parte abbiamo la Chanel di turno. John Sunday, che sarebbe Gian Domenico, no? Mi trovi bella con questo vestitino color Tiffany? Puttana! Porco! Capito, no? L'equivoco ha mandato all'aria il post serata perfetto di John Sunday, che lui pensava mo si face tutto di tuppetto sul materasso. E invece, da quel momento in poi, il suo rapporto appeso a un filo sottile. In poche parole, accomoda manda a Dio. Il regino è molto religioso, lui non è di quelli che prega Dio e futto prossimo, o peggio, un pauciano. Lui no. Anzi, ditemi come traducete pauciano. Scrivetemelo nei commenti e vediamo se effettivamente la vostra traduzione corrisponde alla mia. Lui non è di questi qua, pauciano. No, signore, non si fa, no. Il suo dizionario del regino, che è molto devoto, è ricco di parole che esaltano la sua devozione all'Altissimo. Sama Dio, quell'anima remorticetti, famuri Dio, mater regna l'anima, fino al più prosaico, vegnur mortu e tu mi dici che vivo? Quest'ultimo, tuttavia, potrebbe anche essere annoverato di diritto nella categoria dubitative di prima. Perché fora Rizzanni la parola detta non può essere messa in dubbio. Se lo fai, allora sei uno sparacquagli. A tal proposito, il regino dimostra anche una grande fantasia quando si tratta di trovare dei soprannomi evocativi per le persone. Ingiuri. Marmarocu, Giargianisi, Giambrella, Ntuntutu, Ntamatu, Carrialandi, Buccalapuni. Nel corso della mia ricerca ho scoperto poi un settore dove siamo campioni del mondo, nessuno è migliore di noi. Ed è il settore delle parole curiose, vocaboli che usiamo solo noi, che spesso rendono la frase comica, ma soprattutto che tradotti perdono proprio di valore e significato. Sentite questa frase. Tuni cani tindi futti. Cioè, è chiarissima la cosa, no? Per noi è chiarissima. Ma immaginate uno del nord, uno pure steri. De senti, tu ne cani tindi futti. Micchia, porelli, strambammo. E di scaggio uno piccinesi con gli occhi scacciati praticamente come livi. Scusa, ne, ma come parli? Sembri un cinese ma gli occhi a mandorla. Ma com'è? Come mai? Ma ci sei? Caro norditico, va cammina. Tu non mi puoi capiscere, perché io sono di Reggio e a Reggio non avimo l'occhio a mandorla. No, signore, a Reggio avimo l'occhio a bergamotto. E sai per chi? Perché i menduli l'hanno tutti. Ma un bergamotto no. Un bergamotto l'avimo solo noi in Riggio. Piccuscienza.